Buongiorno a tutti. Mattina, come sempre, alle 5 mi alzo, cambio stanza per non disturbare mia moglie, perché fino alle 7 è giusto non alzarsi, e me ne vado in un'altra stanzetta e mi guardo 5, 6, 7, 10 telegiornali, dai locali ai nazionali e anche qualche news internazionale. E ne vediamo di tutti i colori. Questa poesia l'ho scritta proprio dopo aver assistito a una mattinata di eventi che diventano anche normali, cioè di abitudine. E contemporaneamente penso come lo vorrei io questo mondo diverso da quello che i mass media ci propinano. Il titolo di questa mia composizione si chiama Oggi vorrei. Oggi vorrei che fosse una giornata diversa e vorrei non svegliarmi tra la gente persa. Oggi vorrei che non piovesse e trovarmi in un mondo senza risse. Oggi vorrei che l'uomo fosse di un unico colore e che non esistesse più il dolore. Oggi vorrei dare tanta solidarietà in un mondo che manca di altruismo e onestà. Oggi vorrei che nessuno morisse di fame e vorrei una famiglia con un fortissimo legame. Oggi vorrei che scomparisse il femminicidio e vivere in un mondo senza il dramma dell'etnocidio. Oggi vorrei una politica competente e con decoro, che creasse per tutti un appropriato e onesto lavoro. Oggi vorrei che il marciume venisse estirpato e che l'ambiente dall'uomo non fosse più violentato. Oggi vorrei che si superasse il bisogno e che ogni persona realizzasse il proprio sogno. Oggi vorrei che si dedicasse più tempo alla fede e vedere la gente che in un unico Dio crede. Oggi vorrei che vi fosse la libertà di espressione e che ciascuno di noi esprima la propria opinione. Oggi vorrei che le persone avessero salute e amore e vorrei che si ascoltasse di più il cuore. In sintesi, oggi io vorrei un mondo migliore. Finalmente la lingua siciliana entra nella scuola, no? Arcangela, siamo orgogliosi di questo, scusate per la voce. La settimana scorsa ho scritto questa poesia perché è arrivato il 50° delle lotte del 68, le lotte studentesche del 68. Ha fatto rivedere giovane, 18enne, a scuola e ho scritto questo complemento che si intitola La puntiggia della terra. La puntiglia sarebbe una piccola punta, un punto, un puntino. Quanta gente ci sta in sto mondo, a comincia a contare, ma sono così assai che mi confonno. Mi immagino di essere nella piazza in mezzo a tutta sta gran fuggia, ma non mi trovo, tale io non mi vedo perché sogno una puntiggia. Mi volessi isare chiuanto per farmi vedere di ma pace, capolo di già sopra mi vuole aiutare, ma c'è sempre qualcuno che mi ammutta e mi fa sciggicare. Ietto voci e sbrazzio per avere largo e tutto un cazzato
mi trovo volcato in terra, stazzato e mazziato. Perché che fotte sempre a mia? Solo a mia? Mezzo tutti questi miliardi di cristiani che sono cani sta via? Forse perché studiavo e la testa mi cammina e si scandano che ce ne vuole posto e li porto alla rovina? Sentitemi, uomini grandi, politici e padrona, al mondo ci sono i poveretti e ci sono i ricconi. I premi siamo tanti, tantissimi, ma sparpagliati. Ma appena ci ungiamo tutti, vincemo e saremo rispettati. A uno siamo un puntino nell'universo chino di malaffare. Mano nella mano, lottiamo sempre con la ragione, per la pace e per lo scopo arrivare. Senza nuanze, sti signoroni, tra essi si faranno la guerra. Ma ci siamo, e non ne può dire, a te, fatti chiudere e battene di sta siciliana terra. Va bene, grazie, Giuseppe.